E veniamo allo sport con la Coppa Italia. Ieri un tiepido 0-0 tra Lazio e Milan, tutto rimandato a San Siro, esattamente come un anno fa, quando alla fine la spuntarono i rossoneri alla lotteria dei rigori dopo 2 partite senza gol. Tra Lazio e Milan prevale la paura, che riflette sullo 0-0 dell'Olimpico nel primo round della semifinale di Coppa Italia, che rinvia in effetti ogni discorso al match di ritorno. Impossibile ora ipotizzare come staranno le due squadre tra 2 mesi quando si riaffronteranno. Quel che è certo è che il verdetto del campo ha ribaltato quello che potevano essere le aspettative della vigilia. Milan, mai pericoloso, si oppone con il muro agli attacchi della Lazio. E questa volta il bomber rossonero Piatek non colpisce, braccato e immobilizzato da Acerbi. Oggi alle 21 intanto al Franchi di Firenze di fronte Fiorentina e Atalanta. Stasera in Curva Fiesole l'anima calda del tifo viola, la coreografia sarà dedicata interamente all'indimenticabile Davide Astori, a pochi giorni dal primo anniversario della sua scomparsa.